Ciao! Sì! Flop! La corda per saltare! Salti davvero bene! Mi sento un albero! E devo essere piantato! Ciao, Flop! Ciao! Oh, che bello! Flop! Non mi stai ascoltando! No, ti sto ascoltando! Ciao, ciao, ciao! Ciao, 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 ciao! Hop! Hop! Bella presa, Flop! Fatto! Sarò il mascheratore reale ufficiale! E della copertina! Proprio dietro l'angolo nella nostra città, oggi Bing un pasticcio combinerà! Una bella tazza di caffè! Oh! Tranquillo, Bing! È un pasticcio da poco! Facciamolo bere alla spugnetta ranocchietta! Sì! Alla spugnetta ranocchietta! Che sete alla spugnetta ranocchietta! Hai ragione! E ora, torniamo alla mia bella tazza di caffè! Oh! Oh! Flop! Si è rovesciato di nuovo! Tranquillo, Bing! Un altro pasticcio da poco! Alla spugnetta ranocchietta piace un sacco! La spugnetta ranocchietta ha sempre sete! Guarda, Flop! Piace a tutti gli anatroccoli! Ehi! Ecco fatto! Adesso l'hai finito tutto! A Sula ne resta ancora! Sula! Mi dai un po' del tuo cibo? Ah-ah! Guardate! È arrivata un'anatra enorme! Bing! Non è un'anatra! Quella è un'oca! Sta mangiando tutto, Flop! Esatto! Quell'oca pensa che il cibo sia tutto per lei! Brutta oca ingorda! Vattene via! Ah-ah! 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 Flop! Ah-ah! Sono già finiti Flop! Aspettiamo, Bing! Potrebbe essercene un altro! Oh! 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 Guarda! Oh! Bing! Ah-ah! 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 Bing! Che ti succede? C'è stato un botto fortissimo! A Bing serve un po' di silenzio! Oh-ah! Oh-ah! Troppo forte! Oh-ah! Oh-ah! Povero Bing! Ti prego, falli smettere, Flop! Non lo posso fare, Bing! Ma li renderemo un po' più silenziosi! Va tutto bene, Bing! Qui sotto sei al sicuro! A quel coniglietto serve un par a orecchie! Oh-ah! Oh! Oh-ah! Mi arriva uno enorme! Proviamo con questi sulle orecchie! È diventato tutto silenzioso! Ah-ah-ah! Oh! Bing! Funzionano? Cosa? Ah-ah-ah! Ah-ah-ah! Oh, sì! Quei guanti da forno sono perfetti! Meno male! Facciamo un altro gioco! Certo! Che ne dici di... Acchiappa l'ombra? Sì! Lo fai tu, il mostro! Sì! Tu devi inseguirmi e saltare sulla mia ombra! Acchiapperò la tua ombra! Ah-ah-ah! Tanto non riuscirai a prendermi, brutto mostro delle ombre! Ah-ah-ah! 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 Una ti prendo! Ah-ah-ah! Ah-ah-ah! E non riesci a prendermi! Ah-ah-ah! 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 Coraggio, mostro delle ombre! Ah-ah-ah! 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 Ehi! Dove è finita la mia ombra? Ah-ah-ah! Guarda, è sparita anche la tua! Perché qui il sole non può illuminarci! Spostiamoci! Sì! Sì! È tornata! È tornata! Il mostro delle ombre! Ah-ah-ah! Ah-ah-ah! io volevo rimanere ultimo io avevo scelto il gioco esatto e piaceva a tutti ed ero così concentrato infatti sei stato molto bravo a concentrarti ma non sono stato immobile come una statua e quindi non ho vinto beh forse la prossima volta vincerai che ne dici di riprovarci ok ciao Charlie anche Charlie vuole giocare infatti Bing balla con noi stavolta rimarrò immobile come una statua sì anche io non ho intenzione di muovermi adesso vedremo sei pronto con la musica? posso farlo io? certo d'accordo vuoi che venga su? è troppo alto non mi piace oh va bene vuoi che venga su? sì porti anche Hopiti sì stiamo arrivando eccoci arrivati Bing quel ponte traballa troppo sì è traballante è traballante apiti allora hai fatto le scale poi il tunnel dondolante la rete per arrampicata che tremava e il ponte traballante sì dunque cosa manca ora? lo scivolo ma è troppo alto è alto davvero Bing che ne dici se guardiamo Pando mentre scende dallo scivolo così sapremo cosa fare quando toccherà a noi Pando? sì? potresti farci vedere come si fa non devi avere paura Flop guarda si fa così io vado giù sembra molto divertente ti senti più tranquillo se scendo prima io ma mi lascerai da solo ascolta ho un'idea faremo scendere Hopiti per primo che ne dici? ok coraggio Bing farò scendere per primo Hopiti Pando lo prendo io pronto Hopiti? sì guardatemi tutti ora vado giù sì sì Hopiti sì hopiti gli è piaciuto è vero Bing perché non prendi questa pigna e fai finta che sia Hopiti? perché? potrebbe aiutarti a ricordare esattamente quello che hai fatto ma certo ok Hopiti ama andare al parco col te non è vero? che avete fatto per prima cosa? siamo andati a vedere le papere e Hopiti ha fatto qua qua stai andando bene piccolo Bing e poi dove siete stati? Hopiti ha voluto andare sul gira gira oh e io spingevo e noi giravamo giravamo e Hopiti ha fatto mi fai girare la testa e poi ti abbiamo vista ma e allora Hopiti ha voluto venire a salutarti e poi ho pestato la pupù di cane che schifezza e poi siamo andati alla panchina esatto flop ho lasciato Hopiti sulla panchina ma certo allora deve essere ancora lì che ti aspetta coraggio andate andiamo flop arrivo Bing buona fortuna oh Hopiti oh purtroppo non c'è Flop dove può essere? l'ho lasciato qui e poi che cosa abbiamo fatto? siamo andati da Ham ora dove sta andando la pigna? è caduta qua giù oh ecco dove era finito Hopiti oh ecco ti qua ti avevo perso e ora ti ho ritrovato Hopiti è contento che l'ho ritrovato molto bene piccolo Bing ora andiamo a tirlo a Danna certamente siamo pronti? sì bene andiamo a fare un picnic sta piovendo sì sta piovendo e adesso che cosa facciamo? possiamo prendere un ombrello ombrello ma anche con uno molto grande non sarebbe un bel picnic possiamo ripararci sotto un albero Bing piove troppo per fare un picnic nel parco oh Flop ma avevamo preparato tutto pazienza Bing faremo un picnic un'altra volta quando tornerà il sole oh ma io voglio fare un picnic adesso eh lo so forza tiriamo fuori le cose dal carrellino ok la coperta sì i sandwich sì le bibite sì i biscotti sì e le mutandine già ecco fatto guarda Flop è un picnic nella nostra cucina sì hai proprio ragione coraggio Flop possiamo fare un picnic nella nostra cucina adesso certo tieni Bing è squisilizioso squisito e delizioso Bing era decorata con bellissimi gioielli non sapevo che le corone potessero rompersi anche le corone si rompono se si strappano dalle mani la puoi aggiustare Flop non credo di poterla aggiustare oh ora non abbiamo neanche una corona che facciamo adesso? beh ci siete voi due e parecchi gioielli vediamo che si può fare mi presteresti la tua bacchetta magica a Re Bing? sì prego della colla qui Re Bing bene che cos'è Flop? i gioielli qui qui e qui principessa Coco anche tu Re Bing questa non è una corona è vero non ancora tenetelo ok posso averlo? ecco anch'io ho una corona anch'io sono di nuovo la principessa Coco il mascheratore reale ufficiale chiede che si faccia avanti la principessa in ginocchia ti prego e ora ti nomino principessa reale Coco grazie mascheratore reale ufficiale ok in ginocchio e ora ti nomino super magico leone Re Bing grazie mascheratore reale ufficiale io sono il super magico leone Re Bing di tutto il mondo non ti vedo non ti vedo non ti sento non... Boo! visto? è così che si fa un vero grande Boo guarda Bing il puzzle è fatto l'ho finito voglio andare a fare un grande Boo a flop va bene shh facciamolo insieme un grande Boo a flop oh ma Bing Coco dove siete? shh oh ma mi chiedo dove siano finiti ma... ma dove possono essere? oh oh mi avete spaventato hai avuto paura flop hai avuto paura Harry davvero molto buffo quando hai fatto... oh è stato veramente un bel Boo anche il puzzle è saltato per aria è stato davvero un bel Boo ancora ancora sì oh "... grazie a tutti Grazie a tutti